Chi ti ha dato il permesso di prendere lo smalto di mia madre? Zitta, mocciosa! Stavolta glielo dico. E poi se ne accorgerà da sé. Cretina! E allora? E allora cosa? Ho le mani di Annie Lennox. Annie Lennox degli Eurythmics. Visto che belle mani, Annie Lennox. Annie Lennox non mi piace. A me mi piace Michael Jackson. Quel brutto tutto incipriato. Quel frocio. Non dire parolacce. E poi non è vero che è frocio. Prendi anche il suo profumo adesso. Perché non vai di là? Vai a mangiare la minestrina, pupa. Stavolta la minestrina la mangi anche te, Annie Lennox. Mamma ha detto che dobbiamo cenare prima insieme a mio nonno. Io non mangio insieme a quel matto uscito dal manicomio. Al manicomio ci sta tua madre. Mia madre non sta per niente al manicomio. L'ho vista oggi. Tua madre si buca, tua madre si buca. Non sai nemmeno che vuol dire si buca. Che si buca? Ma che vuol dire? Si buca. Con che? Che ne so, con le spille. Ah, povera ignorantella piscialletto. Non avete del pane raffermo? Pane raffermo? No. Ah, che ridete. Meno 5, 4, 3, buonasera. 2, 1. Chi sei tu? Deborah, con l'H finale. Che però non si pronuncia, mica si dice Deborah. Certo, brava. Infatti l'H a volte si sente e a volte è muta. Un H senza H, è vero? C'è poco da fare gli spiritosi. Deborah è un nome bellissimo e antico. Rosa invece è il classico nome da cameriera. Preciso. Io mi chiamo Anita. Ma comunque chi sei? È la figlia del signor Giorgio. E se il signor Giorgio e la signora Carla si sposano, Deborah e Rosa diventano fratelli. Ci mancherebbe pure questa. Io me ne vado. A domani. Anita, senti. Ciao, Rosa. Buonasera, Augusto. Il resto della scena è sul fuoco. No, senti, Anita. Ma è proprio vero che Carla ti ha detto che devo cenare con loro? Oui, signorina, tu mi stufi, ma se non ci vuoi mangiare, sono cavoli tuoi. Ciao. Quella minestrina non mi piace e poi a quest'ora non ho fame. Io mangio con papà. Io ceno con i grandi. Senti, ma a te è simpatica quella Deborah? A me no, a te? No. No, non mi piacciono i nomi con l'H senza H. E non mi piace che si dipinga le unghie. Vedo che abbiamo gli stessi gusti, nonno. Non chiamarmi mai nonno. Scusami, Augusto. Lo sai che là dove stavo io c'era uno che mangiava i fiori? Ma va. Sì. Pure tu li mangiavi? Qualche volta. Anche le foglie? Beh, è la parte migliore.